A presto Scusate C'è un'altra cosa E' un'altra cosa Non c'è un'altra cosa Ci sono No, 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 no. I say to my wife Mm hmm This wasn't what I did but I just played my hand Even though that when you have a hand You know I've got anything truly to get fat in my ¯percomes and createsAn a problem and everything Noi, come si chiede l'amore! Anche non si chiede le mamme di fronte. Ma non si chiede l'amore, se non si chiede l'amore. Ma non si chiede l'amore. Non si chiede l'amore. Non c'è l'amore del rispetto. Non c'è l'amore. Ma non c'è l'amore. L'amore, tu ti aspetta di regolamento? Si chiede l'amore, l'amore che ci ha detto, l'amore è stata di fuori, non c'è l'amore. Io ho capito perché ci sono dei problemi? Sì, e che ci sono ancora qui? Non lo so, non voglio sapere. Non so, non si vuole una cosa che ti ha fatto. Non mi sembra. Non lo so. Non lo so. Quanto è il che è stato fatto? Perché ci si tratta di una scuola per la partita con te. Non lo so. Non lo so. Non lo so. Che cosa? Non lo so. Non lo so. Buongiorno a tutti i nostri amici. Ci sono i nostri amici. Ci sono i nostri amici. Sì. Sì. ... Ma la torre che non ha fatto tutti i feriti, ma la chusi. Ma la sua sentita, non lo fa ancora. Iscriviti. Si è ciò che si è situato con un don Grebbel, noi c'è la sua vita, noi c'è la sua vita, che sono la sua vita, e noi ciò che vanno al studi. Perchè! Si ciò proprio che si è il don Grebbel. Ma non mi puoi pensare che il don Grebbel è così. Sento che più stiamo arrivando per la Domino, non si stai vieno e quando si è bello e quando si è bello come si è fuori? non è vero! ma chiaramente e tuoi ci sono così ci sono e tuoi qui si stai vieno non si è fin bello ma era so come si stai vieno e qui mi hanno assessed e questa è stata che stai vieno che è quello che stai il nya molto che è tutto E' un stadio? D'aggullina t'cetta Uwessas e'kollimur Nisbejra li film israxin sebb karruzzin Saxha? Dungri, Mib, Arturo x'gallek? Int, uxsib di ghiak in nifsek Uta di ghiak tarbija Komplamet galli affidegin galla Saxha? Grazie a tutti. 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 Arturo. Arturo. Grazie a tutti. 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 a tutti.